Rieccoci, Primus, appuntamento al mercoledì, gruppo TV7, vi ricordo che siamo in diretta sulla pagina Facebook e vi ricordo, anzi l'avete già visto, ospite questa sera il sindaco di Padova Sergio Giordani. Prima della pubblicità ho fatto una battuta con il sindaco perché degli amici comuni avevamo scommesso che quel benzinaio, vi ricordo, sapete quel benzinaio nell'entrata della città a Padova Sud praticamente al Bassanello, c'è un benzinaio che il sindaco un anno fa, quando era stato eletto sindaco, ha detto una delle prime cose che farò, butterò giù quel vecchio manufatto in cemento che quando passo di lì davvero mi dà fastidio. Ha detto ma lo farò rapidamente, invece la burocrazia ha voluto che quel benzinaio ad oggi, a questo momento, a questa sera, è ancora lì, ma domani mattina alle 9 quel benzinaio sarà demolito domani mattina alle 9, quindi se volete andare a vedere dalle 9 inizieranno a demolire il benzinaio al Bassanello. E siccome aveva fatto una scommessa io con i miei amici, con il sindaco, che non verrà abbattuto entro giugno, abbiamo perso la scommessa, ecco perché sia Luca sia Fabio, che sono i miei amici, la devono pagare al sindaco. Ecco, chiarito anche che dopo magari qualcuno non pensi. Di solito vinco sempre le scommesse. Di solito è passato un anno, però è dura fare... ma là è un'area bellissima. È un'area bellissima perché attualmente è brutta. E noi faremo una postazione di bike sharing che il vice sindaco mi ha giurato oggi in giunta che sarà ottobre, sarà operativo il bike sharing. Faremo piccoli parcheggi. E il vice sindaco le aveva detto che a gennaio c'è qualche difficoltà, ci sono delle difficoltà. Ma d'accordo con il vice sindaco? D'accordo benissimo. Sì, no? D'accordo con tutti i miei. Anche se Lorenzo è uno che delle volte quando ti dice, le dice insomma... È bravo, secondo me è una risorsa, come sono una risorsa tutti i miei... Per dire, noi siamo capaci di andare a cena tutti insieme. Che differenza c'è fra lei e Lorenzoni? Nessuna? Ah no. No, caratterialmente. Lei è più pragmatico, è più nozionista. Lui ha una cultura diversa e approccio diverso ai problemi. Io sono molto concreto, per cui ogni tanto va bene mischiare le cose, vado molto d'accordo, ma è una brava persona, mi è anche simpatico come tutti i miei assessori. Ecco. Noi andiamo a cena assieme. Certo. Vi ricordo che quando la gente ha voglia di stare assieme, vuol dire... Ma gli assessori, anche gli altri davano spesso. No, non è così, non è così. Io ho un gruppo. Scusi, chi paga? La prossima volta tocca a me. Pagare. Ma non vado solo con gli assessori, con il mio staff, con tutti quanti, con il segretario, con tutte le persone, perché siamo un blocco unico, ragioniamo assieme. Quando c'è un problema lo svolgiamo assieme. Certo, paga lei, l'importante è la prossima volta. Ma l'altra volta ha pagato Bonavina, per dire. No, sì. Pago, è a turno, facciamo a turno, ma è bello stare insieme. Certo. E quando abbiamo stabilito già la data, il prossimo cena, casualmente è un anno che quando andremo, che siamo stati eletti. È bello, è una circostanza piacevole. Troviamo le scuse, tra virgolette, per stare assieme a cena. Perfetto. Per scherzare, per ridere, perché è un ambiente piacevole. Io so che su questo su di lei non ho dubbi, lo faceva anche quando era presidente. Ma è la stessa cosa come quando andavo a cena con la squadra. Funziona la stessa cosa, bisogna fare squadra. È fondamentale. Ma però quando era presidente ci raccontavo qualche bugia. Ma anche adesso. No, non vi raccontavo tutta la cosa, è diverso. Ma io facevo stamattina in giunta una riflessione. Le prime giunte eravamo tutti rigidi, attenti l'uno all'altro, perché non c'era la fiducia, non ci conoscevamo. Adesso c'è un rapporto tale che ognuno ha fiducia dell'altro, eccezionale. E questo è importante. È molto importante. Proprio questa mattina invece ha convocato una conferenza stampa per parlare Però voglio finire il discorso del Bassanello. Ho tante cose da dire. Bassanello, faremo un bando in cui qualcuno, se ha qualche idea, per utilizzare l'aspetto fluviale, fare qualche iniziativa, ma anche il piccolo bar, qualcosa di fluviale, perché siamo proprio sotto il fiume, per cui immagino che diventerà una zona bellissima. Deve stare attento perché non ci sono parcheggi in quel poi se va tanta gente piccoli parcheggi a servizio no, sì, ma se va tanta gente dove parcheggia lì? Non è che ci sono parcheggi. Ma sì, ma facciamo, cioè, anche l'altro scaricatore c'è un'attività e funziona benissimo. L'iniziativa è sicuramente molto bella, però se poi va da tanta gente noi dobbiamo fare bello, dobbiamo fare la città bella. La città è bellissima già, non dobbiamo fare niente,
devono solo mantenere bellissima. Gli ingressi della città non vanno bene. Gli ingressi della città sono brutti. Dobbiamo sistemare il PP1 dietro la Chiesa della Pace. Dobbiamo sistemare tante cose, ma non sono private. No, noi dobbiamo solo fare una cosa, aiutare i privati affinché riescono a dare sviluppo a quelle zone, perché sono troppo importanti per l'accesso alla città. Mi fa dire una cosa, Sindaco, così mentre chiacchiero, così dico cose che vivo nella città. La settimana scorsa, anzi sono andato allo IOV, a una visita allo IOV, e sa, dalla parte opposta allo IOV c'è la pista ciclabile, ci sono gli alberi e ci hanno parcheggiate una fila immensa di automobili. Sono arrivate una pattuglia di vigili urbani in moto, poi raggiunta da altri 2 in moto, e hanno cominciato ad appiccicare multe a tutta lei, giustamente perché dove erano situate quelle macchine erano in una posizione che obbligavano i ciclisti, anche se ne passano pochi, a non passare. Dunque aveva ragione la polizia. Però mi domando, ma come mai in centro la sera parcheggiano in maniera sconsiderata, o parcheggiano di qua, oppure se lei fa l'angolo vicino all'ex Supercinema per entrare da Corso Umberto a sinistra ci sono macchine parcheggiate e non c'è mai un vigile che dia una multa, oppure danno la multa in questa situazione o alla domenica mattina quando vanno messe al Duomo? È una risposta difficilissima, noi cerchiamo di attuare il buonsenso sempre. Però lì no. erano andati ascoltate un attimo. Sono andati in ospedale a ricoverarci. Certo, noi abbiamo l'obbligo di intervenire quando fanno le denunce dei cittadini, per cui si chiamano i cittadini, dice stanno occupando il posto ciclabile. Noi viene tutto registrato, non siamo costretti a intervenire. D'accordo. Col direttore, dottoressa Giusy Bonavina, più volte mi ha detto attenzione, date 30-40 multe a gente che sta andando in ospedale. Sono malati di tumore. Lo so. Dio mio. E non hanno il posto e hanno l'urgenza per andare in ospedale. Verissimo. No, ha ragione lei, non è che... Ma quando i vigili sono chiamati... Ho capito. Come si fa? No, ha ragione. Io non so cosa fare. Però porca miseria, erano addirittura in 4. Ho detto guarda che forze di vigili che danno la multa. Quando tu vai in centro, vai nella città di sera, parcheggiano in maniera sconsiderata nelle piazze. Sono meno pattuglie ovviamente la sera. Parcheggiano nelle piazze a dispetto anche lì. Ho intenzione di parlare anche lì nelle piazze. Non va bene che continuiamo con questo sistema. Ho intenzione, anzi ho già chiesto di incontrare le categorie economiche, mi rapporterò con il vice sindaco, con l'assessore Bressa Antonio al commercio, dobbiamo migliorare il discorso parcheggio piazze. Non può essere che piazza Capitaniato, non può essere che davanti al Duomo alla sera ci sia parcheggio selvaggio. Io sono perché il centro viva. Però non possiamo esagerare, dobbiamo trovare un equilibrio tra l'interesse dei residenti, i diritti a dormire. Non è possibile che sulla Gran Guardia ci mettano alle 2 di notte con i tamburi. Non è possibile, bisogna trovare delle soluzioni. Ma questo vuol dire rispetto, vuol dire senso civico, rispetto degli altri. Bisogna imparare queste cose qua. Non può essere che la polizia e la questura intervenga in continuazione, non possiamo avere un poliziotto ogni strada. C'è il senso civico, non possiamo disturbare la gente che dorme. Io fino a mezzanotte possiamo fare, dopo mezzanotte basta. E questo dobbiamo trovare col buon senso, tutte assieme, categorie economiche, cittadini, residenti del centro, non possono pensare i residenti del centro che ci sia silenzio assoluto, non può essere. Certo. Ma non può essere che suonano i bonghi, ci sia casino, assolutamente non può essere. Il parcheggio selvaggio deve smetterla. Con questo non voglio limitare il centro, perché a me piace il centro vivo. Bisogna che facciamo delle cose diverse col buon senso tutti assieme. No, l'unica cosa che le ho detto, 2 cose che mi sono dispiaciute, il cimitero con l'erba alta che lei ha già chiarito il tutto, e l'altro davanti allo IOV perché conoscendo sono tutti malati di tumore, non c'è parcheggio interno allo IOV perché quell'ospedale purtroppo quando vai al mattino alle 9 i parcheggi non ci sono e questi qui hanno d'urgenza, il parcheggio vicino è strapieno, devono avere un'urgenza, non possono parcheggiare 1 chilometro, ecco, dispiaciuto per quello, anche se ripeto, i vigili in quella situazione avevano sono costretti. Avevano ragione, niente da dire. Delle volte mi verrebbe da dire al cittadino, vabbè, in dialetto veneto, stropemo un occhio,
invece non si Ma può. se sono chiamati non possono. Certo, non si può. Io mi auguro che sia anche per altre situazioni che vengano multati i cittadini che sono indisciplinati e non quelli che vanno a curarsi Un po' di rispetto agli altri, il senso civico ci vuole però. giornalmente. No, perché lo so, perché ho visto proprio attraversare uno che poverino non stava nemmeno in piedi, l'ho fatto attraversare, proprio camminava mezzo zoppo, anche si vedeva che era malandato, aveva magari anche poca vita e aveva anche la multa attaccata. Ci sono rimasto male io per lui, però vabbè, è giusto così. Tutto vero. E quindi succede questo. Senta, questa mattina invece ha fatto una riunione, una conferenza stampa molto importante dove ha detto ai giornalisti i futuri investimenti per quanto riguarda la città di Padova, e io li ho annotati e sono davvero, domani usciranno anche sui giornali, quindi sono davvero cose molto importanti. Allora, cominciamo con la Prandina che il Comune l'ha acquisita in cambio da il Vianelli al Demanio, che in quel luogo lì dovrebbe far sì che venga costruita la questura, anticipo tutti. Poi avete detto il Comune mette 5 milioni di euro per acquistare gli appartamenti che rimangono, sono 140, o ce li date o ve li togliamo ovviamente pagandoli, e tutto questo insomma per iniziare la prima parte, e mi sembra sia un bel passaggio. E l'altra è che lei, e lo so perché conoscendolo, Piazza Insurrezione vorrebbe togliere quel parcheggio e fare qualcosa di diverso. Ha detto tutto praticamente. Io, assieme ai miei, infatti oggi non era una conferenza stampa normale, nel senso c'erano tutti gli assessori, in particolare Diego Bonavina che ha curato l'intermediazione e Andrea Michalizzi che si sta occupando fattivamente del problema degli appartamenti in Via Anelli. Abbiamo promesso che risolvevamo il problema di Via Anelli, che è area di degrado totale e assoluta. Sono anni che si sente parlare della Prandina. Eccola qui, la vediamo qui. Esatto. Sono anni che si sente parlare della Prandina. Siamo riusciti, con mesi di lavoro, non è stato facile, ma devo dare atto al Demanio, al prefetto, al questore, a tutti quanti, a Monte di Paschi di Siena, la banca, dopo spiego perché, siamo riusciti in un po' di mesi a concertare una situazione che per me è un sogno. Vuol dire che il Comune, questo è il protocollo firmato, per cui non sono chiacchiere, assieme al Ministero degli Interni. Ecco, lo vuol far rivedere perché eravamo... Ecco, assieme al Ministero degli Interni e al Demanio hanno firmato, e il Comune, abbiamo firmato un accordo di programma che chiaramente va definito e approvato dal prossimo Consiglio Comunale, perché ci vuole il potere del Consiglio per approvare questo, ma penso non avrà nessun dubbio, in quanto stiamo facendo una cosa positiva. Sono anni che sento parlare della Prandina. La Prandina viene resa al Comune di Padova, i cittadini, la Prandina diventa dei cittadini di Padova, e la Prandina sono 38.000 metri quadrati, mentre Via Anelli viene data al Demanio, abbattuto e bonificato il tutto. Mancano gli appartamenti da acquistare, l'aspetto economico c'è, nel senso che abbiamo risolto. Andrea Michalizzi si sta impegnando moltissimo in questo senso. Io penso che prima dell'estate anche questo sarà chiuso come argomento. Io penso che col dialogo sarà sicuramente risolto il problema, ma se qualcuno spera qualche idea diversa, noi siamo costretti a espropriarlo e la legge lo consente, in quanto al posto di Via Anelli verrà fatta la nuova questura, tempi 7 anni. La questura ha un problema molto importante oggi, non ha spazio. E proprio in virtù che manca lo spazio e in virtù di accelerare tutto questo sistema siamo resi disponibili a pagare l'affitto di 1.000 metri quadrati che verrà sistemato dal Monte di Paschi di Siena, perché è di loro proprietà, per 6-7 anni, che sarà il periodo giusto, per cui 1.000 metri quadrati dove c'è l'attuale comando di polizia alla Stanga, non mi ricordo il nome della piazza, per la presenza, sotto la torre, sotto la cittadella, saranno aggiunti 1.000 metri quadrati in cui sarà fatto l'ufficio migranti, che oggi non c'è. Per cui ringrazio il questore perché ha dato una mano importante. Sua Eccellenza il Prefetto, il Demanio di Girolamo ha aiutato moltissimo. Tutti hanno aiutato, i miei assessori che hanno contribuito ognuno per la sua parte a risolvere un problema enorme, il degrado di Via Anelli, la nuova questura di Padova, che sono in una situazione spaventosa, e abbiamo Padova, siamo proprietari, torneremo più proprietari della Prandina. La Prandina sono 300
38.000 metri quadrati. Ho letto un post, poi Però voglio finire. Qua non interpelleremo i cittadini su cosa fare. Vogliamo parlare con i cittadini, faremo un concorso di idee, le migliori saranno fatto un concorso di progetto che è diverso. Chi fa il più bel progetto vincerà. Qua io ho in testa delle cose, ma non sono quelle che faremo, non sono presuntuoso. Io penso che sia importante allargare il parco delle mura, vi ricordate che c'è la mura a fianco, certo. Cambiare la viabilità che passa in mezzo all'area prandina, penso io, ma non so, questi sono sogni miei, fare un parcheggio e chiudere quello di Piazza Insurrezione. Anche qua cercheremo delle idee per Piazza Insurrezione, ma non è possibile vedere un centro a Padova un parcheggio di questo genere. Bisogna che troviamo una soluzione per eliminarlo. Siamo a 600 metri dal Parco della Prandina, per cui non possiamo dire andiamo in centro in macchina. È finita un po' la volta, bisogna che riusciamo a capire questo. Però dobbiamo potenziare i trasporti pubblici, dobbiamo potenziare il tram, dobbiamo fare tante cose. Con gradualità lo facciamo, però la notizia è qual è? Torneremo da lunedì proprietari della Prandina. Vianelli sarà risolto, Andrea Michalizzi ha proposto una grande festa e la faremo perché è bello, è un quartiere che riprende vita. Vi ricordate tutte le polemiche che sono state? In quel periodo io ero una persona normale, leggevo in continuazione. È un sogno per me aver fatto questo, è una bellissima cosa. No, sono d'accordo. Poi io invece vengo a festeggiare quando sono fatti i lavori, perché Quali lavori? Qui, anche Vianelli o anche Vianelli, la ripeto. Prandina, perché è bello, è tutto bello, Sindaco, però è anche bello vedere quando è funzionante, perché se io acquisto la Prandina e rimarrà così per 10 anni, certo. Ma, mi piacerebbe vederla nel giro. Ma non sarà una cosa domani, sarà una cosa... non c'è niente di veloce. Fare un parcheggio provvisorio non è che ci vuole un... Non c'è niente di veloce. Tutto con... Io mi ero illuso, PP1, mi ero illuso di sistemare subito le cose. Sono qua là che sto girando per capire cosa è successo. Però stanno risolvendo il problema con le banche. Ci sono investitori che sono intenzionati a investire, un po' alla volta si sta riavviando la macchina. E quei due manufatti coperti Piazzale Boschetti? Anche lì c'è Arturo Lorenzoni che sta facendo il massimo per risolvere questo problema e fare Piazzale Boschetti. Io penso che l'attuale Piazzale Boschetti è un progetto della vecchia amministrazione, certo. Questo devo riconoscerlo. Un paio d'anni speriamo di portarlo a termine completamente. E quindi... Sia intenso il parcheggio, ristrutturazione, dobbiamo anche cercare di risolvere un altro problema. Vicino alla Chiesa della Pace c'è un problema di traffico, di congestione, gli studenti che arrivano dalla stazione bloccano la viabilità in via Niccolò Tomaseo, dobbiamo cercare di risolvere anche... Tra PP1 e questo dobbiamo risolvere dei problemi. Basta fare un... Sì, basta fare, costa tutto, basta fare. Non è che ci voglia... Tutto costa milioni di euro. Certo, ma sicuramente però sono investimenti che fanno per il bene. Senta, tempo fa le dissi, Sindaco, il traffico proprio, visto che me l'ha ricordato ora, a Padova, nelle ore di punta, nelle ore del dopolavoro al mattino presto e alla sera, nel primo pomeriggio verso le 17-18, sono intasate. E le dissi perché non facciamo, anzi era già una vecchia proposta, non mia ci mancherebbe, di fare un terzo anello o idearlo, perché dall'ideazione come si può dire, che nasca veramente ci vogliono anni. Però qualche sindaco dice, proviamo davvero a costruire il terzo anello intorno a Padova, che è una città di 500.000 abitanti? Sì. Il famoso grande raccordo anulare è uno dei progetti in project financing che è ancora vivo. Incontro la Presidente tra poco. Qua abbiamo idee diverse, secondo me è una cosa positiva, secondo qualche altra, anche della mia maggioranza, non sono proprio d'accordo, bisogna risolvere il problema della viabilità. Padova sta soffocando, i sistemi sono questo, mobilità pubblica, questo è sicuro, mobilità pubblica, lo ripeto, la mobilità pubblica funziona quando è più veloce della privata, se no non funziona. Certo. Per cui il tram sarà un grosso beneficio. C'è la gara attualmente in questi giorni, partirà tra un mese, del trasporto pubblico, chi la vincerà.
per cui siamo in attesa, in questo periodo siamo congelati, nel senso non possiamo fare niente finché non è risolto questo problema. Abbiamo una città inquinata, per cui dobbiamo ricordarci questo. Perché siamo inquinati? Primo, perché c'è un problema sicuramente di veicoli e riscaldamento. Terzo problema, abbiamo poco vento, abbiamo poca aria, per cui soffriamo di questo problema. È nostro dovere però trovare il sistema per evitare questi problemi, ma sono investimenti sul solare al posto delle centrali termiche, macchine a basso consumo, traffico, un po' più biciclette, un po' bike sharing. Mi piacerebbe vedere Padova un giorno, sì, non so se lei ci riuscirà. I commercianti si arrabbierebbero, ma tanto la mentalità del commerciante dice passa il tram, chiudono i negozi. Io non sono convinto di questo, perché i negozi chiudono lo stesso, perché l'e-commerce sta rovinando un po' tutto il commercio. Io mi auguro che termini anche questa, o cambi questo tipo di strada. Però mi piacerebbe vedere molta, per esempio io ricordo, e le ricorderà anche lei, via Roma, via Umberto I, quando i commercianti hanno detto chiudiamo, qualcuno era perplesso, invece oggi è un passaggio straordinario dal Prato della Valle che porta in centro e c'è moltissima gente. Ecco, vedere Padova nei punti ovviamente dove si può, chiusa al traffico, non sarebbe una brutta cosa, anche se ovviamente qualcuno si lamenterà, perché è normale che sia così. Senta, anche Arturo Lorenzoni sta studiando via Dante, è un problema via Dante, certo. Grosso, è una tangenziale via Dante, però non è facile cambiare la viabilità, perché si chiude una strada e automaticamente va a creare un problema, per cui si sta facendo i flussi di traffico. Oppure ci vogliono i mezzi, come ha detto lei prima. Non è una cosa che si risolve con la bacchetta magica. Molte biciclette che i padovani usano più la bicicletta. 2000 biciclette, ecco, 2000 biciclette, ecco, con diverse, che sono lì, 2000, perché si libereranno con l'app, non sono più col sistema vecchio, e possono essere lasciate dove si vuole, tanto con l'app si trovano. Si trovano. Le chiedo scusa anche se la interrompo, perché siamo quasi in chiusura e ho ancora un paio di cosette da chiederle. Uno, ho letto un post che è sorto qualche contestazione per quanto riguarda la caserma Piave. Non so se lei ne è a conoscenza di questo. Sì. E la seconda, ci sono state 5.000 firme per Leroy Merlin. Ce ne può chiarire, sì, sia per la caserma Piave che anche Leroy Merlin. Caserma Piave ovviamente è l'università. L'università però è stato preso in causa anche il comune, il sindaco e tanti altri. È una cosa bellissima, secondo me. Sposteranno 5.000 studenti, per cui una zona che prende la vita. La parte dei commercianti sono tutti entusiasti, ovviamente, ma non credo che crea nessun tipo di problema ai residenti. Anzi, la rivitalizzerà. Ho parlato con il rettore, il magnifico rettore, sarà una caserma sarà un istituto passante, per cui non è chiuso. Secondo me migliora molto la situazione. Non spetta a noi, ovviamente, ma stiamo dando il massimo della collaborazione all'università. Quindi ci trovarono degli utenti. A me dispiace, ma qualsiasi cosa uno fa, c'è sempre chi non è d'accordo, è normale. Certo. È la democrazia. A Merlin abbiamo fatto Agenda 21, sono state molte discussioni, è un progetto della vecchia amministrazione che condivido, tanto per essere chiaro. È l'unico modo per far sì che quella zona diventi una bella zona, ma non perché viene fuori un brico, perché il comune non metterà mai 32 milioni per fare qualcosa, per cui va rivitalizzato. Non solo cambierà la viabilità, sarà migliorata, ma anche, essendo una società intelligente, com'è la situazione lì? Quando inizieranno i lavori? Io penso che inizieranno tra qualche mese, non so esattamente, ma è una bellissima. Ricordo che la cattedrale d'Avanzo è protetta, abbiamo ottenuto la sovrintendenza, ha ottenuto la società l'autorizzazione, sta ottenendo, per essere chiaro, l'autorizzazione. Io faccio fatica a capire perché le contestazioni, perché passano avanti a casa mia, però la cosa nel bene comune viene migliorata. Io penso al bene comune. Era della precedente amministrazione e come ho detto tante volte,
non è che la precedente amministrazione ha fatto tutto male, assolutamente no. Ha fatto le rotonde via Codalunga, ha fatto il fagiolo, Colbachini, ha fatto anche questo. Cioè, ogni amministrazione fa cose positive e negative. Anche noi le faremo, ed è il proseguo naturale. No, certo, ma anch'io però Dicono, ma sono cose che ho iniziato io. Certo, dov'è il problema? Lasceremo cose da fare anche noi e il futuro continuerà. È logico. La cosa folle è dire no, questo l'ha fatto la precedente amministrazione e non lo faccio per motivi politici. Questo è un danno per la città, mai fare cose del genere. Ultimo argomento, perché merita di essere trattato. Padova Sportivo quest'anno ha fatto bingo, play dappertutto, perché ancora fantastica. Ci sono sia Padova che la provincia, sono ancora anche, perché c'è il Valsugana femminile rugby che può vincere lo scudetto, il calcio 5 può vincere lo scudetto, insomma ci sono ancora tante altre cose da determinare per quanto riguarda il Cittadella può essere promosso in Serie A, insomma tante altre cose. Però non era questa la domanda, al di là che il Comune ha premiato queste discipline sportive. E premierà. E premierà ovviamente la pallanuoto femminile che ha vinto lo scudetto per il quarto anno consecutivo, tante belle cose. Gli scacchi che abbiamo vinto il campionato italiano, insomma tante belle cose. Senta, invece lo stadio, sono arrivati questi 2 milioni? No, non sono arrivati, a Roma è tutto fermo, come potete ben capire. Quindi non arriveranno? Boh, prima di dire non arriveranno, no, vediamo. No, non ho detto, è una domanda, non arriveranno, punto di domanda. Quello fosse un'esclamazione. No, è un punto di domanda. Io mi auguro e spero che arrivino. Oggi a Roma è tutto fermo, non c'è niente. Io mi auguro più presto possibile che arrivi un nuovo governo. Ma secondo lei viene fatto questo governo? Secondo me sì. E non ho nessuna preoccupazione. Sa che ero sicuro fino a ieri. Questa mattina qualche perplessità mi è venuta dalle dichiarazioni di Salvini, che ha detto così, penso perché i suoi ministeri hanno qualche piccolo problemino, però mi auguro che... Io mi auguro e spero che venga fatto il governo. Non ho timori assolutamente. Io sono pronto a collaborare con qualsiasi governo e ho il massimo rispetto alle istituzioni nella convenienza di Padova. Come sarà fatto un governo, nei ministri di cui saremo interessati andrò a parlare, discutere, non ho nell'eventualità pregiudizi. sindaco che non dovessero arrivare, tocchiamo tutto quello che c'è a toccare, sicuramente lei è un fortunato, quindi arriveranno, non dovessero arrivare questi 2 milioni, non si fa nulla. Nulla. Proprio deciso non si fa Noi nulla. abbiamo già deliberato, deliberato 1.200.000 ma non si può fare e aspettiamo i 2 milioni dal... Ma mi spieghi perché non si può fare questa curva, sindaco? Lo chiedevo al sindaco precedente, la chiedo anche a lei. Se non vengono questi 2 milioni e non si può fare il lavoro, io mi auguro arrivino. Prima voglio essere sicuro che non arrivi. No, ricordo un piccolo dettaglio, che finché il Colbachini non è terminato, e vuol dire che sarà terminato agosto-settembre per fare... Certo, non si può fare nulla. Non si fa nulla perché serve la pista, punto. Certo, Questo è il primo... Non arrivano, quando mi dicono no, non riceverai i 2 milioni, cominceremo a ragionare in qualcos'altro, in maniera diversa. Io però ho sempre fiducia. Ho parlato col Presidente. È vero che vuole fare uno stadio nuovo? Sì, ma io sono contentissimo. Ha chiesto ancora un mese di tempo, io sono entusiasta, perché mi risolve tutti i problemi. Se lui vuole fare, la società sua, su che terreni? Su quello del comune, al posto di quello attuale vuole farlo. E tutti gli uffici dove andrebbero? Sta facendo un progetto. Ha chiesto 2 mesi di tempo, un mese è passato, è un altro mese. Io sono disponibile, ho già chiarito che non c'è centro commerciale, tanto per essere subito chiaro, non c'è. Sono contro i centri commerciali, lo ripeto per l'ennesima volta, solo quelli autorizzati a tempo, in tempi passati, verranno fatti. In altre amministrazioni. Da altre amministrazioni, non sto parlando dell'amministrazione presente, delle altre amministrazioni. Se il Presidente Bonetto fa lo stadio nuovo, l'applausi e tutto l'affetto, non vedo l'ora che venga fatto lo stadio nuovo. Sono un tifoso del Padova, sono contento. Qualora lui non riesca, per motivi economici, ritorno all'investimento, l'alternativa è questa. Perfetto. O ancora, intanto sono contento che il Padova è in B, devo dirlo da tifoso, certo. Sono molto contento, siamo ritornati al calcio con Conta. Avere il Padova in B è una cosa positiva, perché vuol dire che siamo ritornati nel calcio che conta. Non è ancora Serie A, è Serie B, ma è il calcio che conta, che si vede a livello nazionale. Ed è una bella cosa, devo dire che sono stati bravissimi, perché da zero arrivare in 4 anni alla B, bravissimi. La C è un disastro economico e di immagine.
bravissimi. Perfetto, abbiamo chiuso, abbiamo fatto una bella chiacchierata, Sindaco Giordani. Ne avrei ancora per un paio d'ore. Immagino, sì, però la trasmissione è finita, quindi io la ringrazio come di consueto di essere intervenuto. Io ringrazio, al di là dell'invito, ringrazio voi, ma ringrazio anche i padovani che cominciano a avere fiducia, manifestazioni positive, anche chi ha votato la parte opposta, perché io sono il sindaco di tutti, ma non è un modo di dire, io accetto qualsiasi confronto, qualsiasi persona. La gente comincia a capire e darmi fiducia, questo mi dà molta soddisfazione e ringrazio la mia giunta, il mio staff, tutti i collaboratori, perché senza di loro non ce la farei mai. Ecco, allora io ringrazio ancora il sindaco Sergio Giordani, vi ricordo che se domani mattina non avete nulla da fare, alle 9 andate al Bassanello, perché vedrete un'opera che da tanti anni che è lì viene buttata giù. Ma questa è l'opera fondamentale, Vabbè, la Prandina. Sto scherzando perché così scherzo con il sindaco, avevo una battuta e me lo permette anche il sindaco in finale di trasmissione, ovviamente con quel benzinaio ci ho scherzato su molto tempo. Quindi grazie davvero sindaco Sergio Giordani con noi, grazie ai nostri telespettatori e ovviamente do appuntamento a mercoledì prossimo con un'altra puntata di Primus Inter Pares. Buonanotte.